Buongiorno, oggi facciamo un bello puparuolo imbuttunato senza carne a modo mio, come faccio. Pigliate carta e penna e venite a presa a me. Per fare il mio puparuolo imbuttunato prendete, io non tenevo il pane grattugiato, ma voi potete usare il pane grattugiato. Tenevo 2 panini, li ho tostati un po' e adesso li frulliamo. Quei panini unisco prezzemolo, aglio, qualche peperone spezzettato e frulliamo di nuovo. Unisco 2 uova, 1 e 2 e frulliamo di nuovo con un po' di parmigiano, un po' di più e frulliamo. Prendiamo i peperoni che avevo arrostito e spellacchiato precedentemente e ci mettiamo questo impasto che abbiamo fatto nel mixer per tutti i puparuoli. Adesso mettete sopra i puparuoli qualche oliva e qualche chiappariello, olive e capperi. Unite ai puparuoli e a tutti in mesca francesca qualche pezzettino di scamorza. Datevi una pirofila con un po' di olio. Adesso chiudiamo i peperoni così, come se fosse una bella braciola. Poi prendete lo stuzzicadente e lo chiudete. Ecco qua, guardate. Altra spolverata di parmigiano sopra. Non ho messo il sale perché i chiapparielli sono salati, anche se li ho sciacquati, però diciamo tendono sempre a scaricare un po' di sale. Adesso in forno a 180 gradi per 35 minuti. Ogni tanto andiatela da un occhio. I puparuoli buttunati sono pronti, se li fate anche voi scrivete a me nei commenti.